20 anni che viaggio. La maggior parte dei viaggi l'ho fatta da solo, qualcuno in compagnia. Viaggiare da solo è come scendere dal letto la mattina, decidi tu da che parte. E quest'anno ho scelto il Montenegro, il mio 60° paese. La sua costa è come un libro aperto, un paese, una spiaggia, un luogo, è una pagina da leggere. La prima tappa di questo viaggio è Petrovac, che risale addirittura all'epoca romana. Petrovac è un piccolo fiore sulla costa e attorno troverete delle spiagge come Luzice, circondate da cipressi, e poi un piccolo gioiello, questa chiesa costruita sulla roccia in mezzo al mare. La domanda è, ma voi vi sposereste nella chiesa da dietro? Da Petrovac a Sveti Stefan ci sono pochi chilometri e se Petrovac è un fiore, Sveti Stefan è un gioiello. Guardate. Ed eccoci a Budva, con la sua città vecchia fortificata, costruita sotto il dominio di Venezia, ma anche col suo bar, la sua musica e le sue spiagge. Davanti a Budva c'è la piccola isola di San Nicola, dove troverete una spiaggia, un piccolo bar e potrete fare un tuffo. Oppure raggiungere la spiaggia di Jaz, forse la mia preferita in Montenegro, grande, sabbiosa e con un'acqua bellissima. In Montenegro ci sono bellissime strade panoramiche da fare in bicicletta, ci si può spostare in bus e perché no, un passaggio in macchina. Hello. Hello. Hello, ciao! Qui a Kotor ci sono tantissimi gatti e tutti dormono tranquilli anche se c'è la musica la sera, non gli interessa proprio niente. Kotor è stupenda, è la mia preferita. Come altre città della costa di origine romana, ma ha subito l'influenza di Venezia. Si trova al centro di questa baia che ricorda molto i fiordi della Norvegia, la piazza, la torre, l'orologio e i monti che la sovrastano. Siamo pronti? L'artista c'è? Andiamo. Questo è il vecchio monastero, se volete rimanere isolati. Ragazzi, eccoci qui, siamo arrivati a Lady on the Rhone, questo posto è veramente un gioiellino, un mare fantastico, isoletta artificiale costruita nel Medioevo da dei pescatori, che bella, le rocce, la chiesetta, poi qua in mezzo all'acqua, fantastico. Qui comincia la scalinata, 35 gradi, 1200 gradini e dobbiamo arrivare là. Ok ragazzi,
gli ultimi gradini e poi siamo in cima. Il sole tramonta, è tempo di scendere e godersi la serata. Il viaggio di Plave Visonti a 20 km da Kotor è l'ideale per riposarsi, anche perché domani abbandonerò la costa e andrò dritto nel cuore del Montenegro. Eccoci qui al lago di Slano, vicino alla città di Nikšić. Questo è un punto panoramico bellissimo e noi ci andiamo sopra. Il canyon sul fiume Tara è il più lungo e profondo d'Europa ed è il secondo al mondo dopo il fiume Colorado negli Stati Uniti. E dopo il Lago Nero, la prossima destinazione è il monastero di Ostrov. E così finisce questo viaggio nella Repubblica del Montenegro. È stata un'esperienza bellissima, veramente. Sono molto felice, ma ora bisogna tornare in Italia. Ciao!